Sì, vedete? Sì, vedete? Non credo che sia bello quando metti la mano. Sì, provi. Sì, provi. Sì, provi. Prova a metterlo sotto la chiave. Chi è che non riesci a prendere un braccio? Non vieni anche ad andare a pescare, ma ti piatti qua. Prendi con le mani. Ho capito! Poi mi chiamo, se a me viene capito. Sì, sì, sì. Ma poi che te ne fai? Che te ne fai? Ma io le pesche? Quelle che ammazzo le voglio fare Che scopo è quello? Se no è giusta che stanno bene Io non compagno le pesche ma lasciate Se le mangiate ma lasciate Ma mai tenditi a guia? Che riguarda la macchina? Se è un accompagnone Se è un accompagnone Se è un accompagnone Se è un accompagn felony Si monte con di stracLo Versetzte la macchina